5, sentite Carminuccio, l'espresso criminale, regione Lombardia, K. Carmine, espresso criminale, buongiorno, se senti senatore, Carmine. Ciao Peppe, stazione senatore, buongiorno, è ben atterrato nella mia ricevente qua, senatore. Sto facendo un po' di pulizia nel camion qua, ho sceso un po', visto un po' di cacciata, senatore. Avanti per te, caro, K. Buongiorno, Carminiello, buongiorno, buona domenica, Carmine. In test drive con la 124, sforzo qua, buongiorno, ben risentito, Carminello, K. Vai piano piano, senatore, con la 124, vai piano piano, senatore. Tutto l'occe, lo senatore. Metti la benzina e cammina, senatore, K. Forse è positivo, Carminie, è positivo. Ma sì, si comporta bene, dai, questo ferro vecchio ancora si comporta bene, Carmine. Va benissimo, Carmine, prima che rigira e mi lascia solo la propaganda, io ti saluto. Buona domenica, buon inizio settimana per domani e buon divertimento propagandale, Carminello. coordinata di Viterbo, senatore, te saluto, Carmine, K. Ciao, Peppe, stazione senatore, sempre mi piace di sentirti, Peppe. Buona domenica, fu d'attesa, forti abbracci e ci sentiamo, senatore. Regione Rombaldia, annuncio l'espresso criminale di saluto, cambio. Ciao, carmini, piacete mio, Carminello. Sei sempre il top, sei sempre una persona top. Ciao, carmini, di nuovo un abbraccio, buona domenica e buona rientra alla Maison quando lo fai. Ci sentiamo, senatore, te li saluta, Carminello. Ciao, senatore. Anche tu sei sempre bellissimo nella mia ricevente qua. Buona giornata ancora a te e famiglie, ci sentiamo. Regione Lombardia, annuncio di saluto, K. Ma sta cento ventiquattro e forte, veramente, mi impressiona qua, Carminello. Super lo scassato qua, ancora si fa sentire, faccelo, cazzo. Senatore, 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 metti solo la benzina e cammina, senatore, cazzo. Ciao, carmini, di nuovo un abbraccio, senatore, ti ha modulato e salutato, Carmine, K. Ciao, senatore, buona giornata pure a te e famiglie, ci sentiamo, K.